padre Osorio Afonso Citora è un missionario della Consolata che ha vissuto qui a Vittorio Veneto per 2 anni, nel 2013 e 2014. Successivamente, proprio in quegli anni là, abbiamo potuto gustare la sua presenza. Io personalmente l'ho proprio conosciuto perché ero appena arrivata in diocesi e insieme a lui e ad altri missionari della Consolata abbiamo organizzato quello che per me è stato il primo viaggio missionario, e guarda caso siamo stati proprio con lui, pensate, in Mozambico. Allora siamo stati nella diocesi di Tete, dove era vescovo, tra l'altro l'attuale presidente della conferenza episcopale mozambicana, e siamo andati a Fingue, in un piccolo villaggio, e ricordo che lui diceva che uno dei suoi desideri da grande, parliamo 10 anni fa, era poter fare il missionario in uno di questi villaggi del Mozambico. Però per lui la vita è stata diversa. Una volta concluso il servizio qui, tra l'altro la casa dei missionari della Consolata è stata chiusa, è passato a Nervesa della Battaglia, però mantenendo sempre i contatti con tutti noi, perché è vero anche che i viaggi missionari creano un legame poi indelebile fra le persone, perché sono esperienze molto forti. E poi per noi è stato bellissimo, perché per lui era tornare a casa sua. E noi ricordiamo che spesso proprio ci parlava di Nampula, città mozambicana, che è dove lui è nato, come proprio un ritorno, e usava spesso la frase, una canzone molto famosa che era, diceva: mi sento come il ragazzo della via Gluck che torna a casa dopo essere stato in città. E questa cosa è molto bella, la ricordo con grande gioia. Successivamente, insomma, questa sua esperienza di missionario è stato convocato a Roma, e quindi ha fatto servizio nel Dicastero per l'Evangelizzazione, finché poi è stato ovviamente invitato ad essere vescovo in primis ausiliario di Maputo e poi vescovo di Quelimane, e successivamente anche vescovo dell'arcidiocesi, amministratore delegato dell'arcidiocesi di Beira, e nonché anche segretario della conferenza episcopale mozambicana. Tutto questo in pochissimo tempo, pensate. E quando lui è stato nominato vescovo, io ho avuto la fortuna e la gioia, e anche sono molto grata di aver potuto partecipare alla sua ordinazione episcopale in Mozambico e aver vissuto un'esperienza fortissima. L'hanno fatta a Nampula, c'erano più o meno 5.000 persone, vi immaginatevi uno stadio di persone pieno di persone arrivate un po' dappertutto, perché molti lo conoscevano e sopra erano onorati di poter avere un vescovo che veniva da Nampula. E lui era emozionato un po' come i bambini, col suo consueto sorriso, e ricordo che per questa occasione arrivò proprio il cardinale Tagle e lui lo invitò a visitare, pensate, un campo profughi in particolare del Mozambico, perché lui desiderava che vedesse che cosa stava accadendo in Mozambico. Questa cosa mi ha molto colpita soprattutto, e mi è anche piaciuta, perché poi rappresenta un po' il suo stile, che è quello di far conoscere la fatica che sta vivendo il popolo mozambicano. Da lì, dopo la nomina come ausiliario, poco dopo, noi abbiamo avuto il piacere, ecco, di poter fare un'intervista nell'ambito della rubrica del Tre con i missionari. Dopo quella testimonianza, dopo quell'intervista, a dire il vero, l'estate successiva ha accolto un gruppo di giovani a Maputo e abbiamo vissuto insieme a lui una quindicina di giorni, in realtà in alcune parrocchie del Mozambico, ma lui ci ha accompagnato, ci ha seguito, ci ha affidato e ci ha anche rimandati a casa. Anche per i giovani di quell'esperienza è stata un incontro particolare, perché lui si metteva veramente in gioco personalmente, nonostante il suo ruolo di vescovo, però veramente con i ragazzi era veramente alla mano. A lui piaceva davvero ridere, sorridere, era una persona molto ottimista e positiva, per quanto anche impegnata nel denunciare la giustizia sociale, problemi legati a tutto quello che sta accadendo in Mozambico, magari di cui parleremo più avanti. A questo punto vorremmo invitarvi a 2 momenti che la diocesi di Vittorio Veneto, insieme alla diocesi di Treviso e ai missionari della Consolata, in particolare di Casamilaico, e il coro Tatanzambe, che sono espressione nel nostro territorio dell'animazione missionaria dei missionari della Consolata, a 2 momenti particolari organizzati insieme. Il primo, il 18 giugno alle ore 20:30
qui a Vittorio Veneto, nella chiesa dei Santi Pietro e Paolo, ci sarà questa veglia di preghiera presieduta dal nostro vescovo Riccardo Battocchio. E la veglia sarà in diretta, quindi potete, per chi non ha possibilità di venire, può anche o seguirla direttamente o successivamente nei canali della Tenda TV. Il 30 di giugno invece ci sarà una messa in suffragio di Padre Osorio, di Monsignor Osorio. La faremo invece a Nervesa della Battaglia, dove lui è stato ovviamente con Casamilaico per un periodo, e sarà presieduta dal vescovo Michele Tomasi. Ecco, vi salutiamo e preghiamo davvero per l'anima di Padre Osorio, per l'anima di tutti i missionari che si stanno impegnando per, come dire, a favore del popolo mozambicano. E non possiamo neanche non ricordare Suor Maria de Coppi, che 4 anni fa ormai anch'essa ha perso la vita sempre per la causa del Vangelo e per stare vicino a questo popolo che sta soffrendo moltissimo per tutte le dinamiche politiche non solo che stanno avvenendo. Vi aspettiamo e veramente uniti nella preghiera e che il Signore vi benedica a tutti.